Musica Ti ho promesso che ti avrei protetta e che nessuno ti avrebbe fatto del male Sono andato via per pochi giorni e ti hanno quasi uccisa So chi era il volante, ma scoprirò chi è che glielo ha ordinato Hai quasi perso la vita per colpa mia È tutta colpa mia, perdonami Devi andartene via per un po' Massimo, io sono incinta Vuoi sposarmi? Sì Come to your head To your head All I see is red All I see is red